per opinione. Vabbè, sacca un po', va. Sacca un po'. Cioè, lei è che ti hai. E se è un anno, se è un tempo. È un uomo, perché la vedo te vuoi, ma... Io sono molto orgogliosa, mi vedo di mattina a mia casa. E pensa a casa di... Che avremmo la vita? Non lo spazio. Ermitaño. ¿Qué? Ahí, ahí.
depois não jogo, porque depois tenho que decidir uma coisa. Vou agora jogar um quadro. Que não quadro. Estamos na adega de Manolo de Casemiro, están aquí os grupos, o Justo Boboy, o Reviravoltas, e non sei cal é o outro, así que lume! Buenas, José Gerardo. Este mismo. A ver.